E' con grande piacere che vi presentiamo i nuovi piloti che si metteranno al volante con noi in questa stagione! Non vedo l'ora che scatti il verde! Aspettavo questo momento! Stavolta non mi prende nessuno! Finirò sulle prime pagine dei giornali! Ah, sì, questo è il mio fidodestriere! Wow, questi nuovi sfidanti valgono tanti vumpa quanto pesano e daranno filo da torcere ai veterani!